Il matrimonio di suo figlio Ha appena picchiato un tizio in bagno Niente matrimonio Hai buttato nel cesso la tua vita Non ti lascerò fare lo stesso con la mia Sistema le cose Va bene? Senti, io voglio solo chiederti scusa Se ti ascolto per cinque minuti Mi lasci in pace per santo Certo, tranquillo Voglio sapere chi siete Siamo della CIA Bravo, ora devo farlo fuori Santo Dio, Jerry Senti, abbassiamo un pochino i toni, ok? Ricevuto forte e chiaro, grazie Michael Douglas Se cerchi di fregarmi ammazzo te e tutti quelli che conosci Albert Brooks Gli è piaciuto, eh? È stato allontanato dalla CIA, è un instabile Ryan Reynolds Vuoi farmi a pezzi? Ci puoi scommettere Candice Bergen Tu le hai rovinato il matrimonio È una cicatrice che le resterà addosso fino al giorno della sua morte Ecco perché mi sento così giù E Robin Tami Vuoi fare a botte? Fatti sotto! Basta complicazione Questo sarà il matrimonio più tranquillo del secolo Matrimonio impossibile Oh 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 Grazie a tutti.